Mi mancate da morire, la fragante bontà istintiva invita sempre più la letteralità creativa poetica che ho di me, a rileggersi e mai più stancarsi di seguirmi nei lunghi tragitti di folle poesia. Perché adesso ho solo voi nel cuore che regalate sostegno al tradito amore, nel mio lacerato umore. Camminare sopra i miei passi l'ombra non fa più paura, ma cresce l'entusiasmo nell'io uomo sostato da tempo nel buio più profondo per assaporare l'effetto che fa la mia dolce poetica lealtà, trasmettendovi dal vivo cuore, bisognoso d'amore. Dal vostro nobile cuore, Pietro Paolo IV, poeta naif salentino, editore PAME, sigillo d'autore, cordialità. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.